5, 4, 3 2, 1, dai sinistra 3, tieni, vai 70 dosso in destra 3, meno chiude, non tagliare 3, meno chiude, non tagliare e dosso pieno in destra vai, si vola 40, 2 sinistra 4 vai, deciso 70 giù, dosso in destra, 4 vai 70, deciso ancora 2 dossi pieni in sinistra, giù giù anche qui, 80, giù, giù, giù sinistra 3, lunga, tieni, giù 3 lunga, tieni, 50 16 là destra 5 in attento, stacca sinistra 3, meno chiude, tieni 3, meno chiude, tieni, stacca bene in destra 4 vai, e tieni tutto destra 4 vai, e tieni tutto 50, destra 2 lunga, tieni, stacca bene 120 bene qui, eh, sbocchi accelerare frena bene, dosso in sinistra 2, chiude lunga lunga occhio all'interno un'uscita, un culo vai, 70 sinistra 4, corta in destra 2, chiude e subito sinistra 1, subibio bene, perdiamo tempo qui, 70 sali a destra, destra 3, meno chiude 3, meno chiude 150 sinistra 2, chiude 60, 2, chiude 60 sinistra 4 con dosso in destra 2, chiude, tieni 100 alla casa, sinistra 3 occhio, tieni tutto, eh subito destra 3, chiude, occhio all'interno molta sopra 3, chiude, occhio all'interno 80 dai, dai, falla correre destra 3, meno chiude tieni 40 sinistra 3, meno chiude 3, meno chiude 100 scelera sinistra in destra 4, meno, meno subito sinistra 4, 4, tieni deciso 50, stai a sinistra dai, deciso destra 3, compressione si salta deciso 70, dai, dai dai, Bruno giù, giù, giù sinistra 4, lunga e occhio destra 3, tieni subito sinistra 3 3, tieni subito sinistra 3 40 dai, dai, ci siamo 40 dosso pieno sinistra 4 e destra 4 subito stacca sinistra 2, chiude subito stacca sinistra 2, chiude 200 a Camadon dai, dai dosso in destra 3, tieni e vai 3, tieni e vai io tengo 3, tieni e vai 70 vai, vai dentro 70 sinistra 3 medio di 2 sinistra 3 in destra 4 apre vai, lunga lunga con dosso pieno fa la corre giù, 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 giù in sinistra 70 sinistra 70 e dai sinistra 3 è lunga, 3 lunga appoggiale vai, in destra 4 piena apre vai vai, 4 piena apre vai destra 5 piena c'è spuglio vai, 200 giù, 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 giù dosso in sinistra 5 in attento stacca Cicana entra a destra dai, dai stacca Cicana entra a destra eccole qua noi sbagliamo sta staccata pianino in dentro sinistra 3 apre 3 apre 120 dai giù, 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 giù apre sinistra 2 chiude stacca bene ecco 2 chiude chiude e subibio preciso destra 1 preciso meno 4 40 dosso in destra 3 diventa 3 apre vai 80 dai deciso 3 apre vai 80 giù destra 4 lunga e molta attenzione al cartello dosso in sinistra 3 chiude subito brutta occhio la staccata destra 2 chiude 2 chiude eccola qua fermiamo ci si ferma ci si ferma e sinistra 3 meno lunga si salta in ponte deciso qui deciso e destra 4 dai deciso su destra 4 e occhio destra 3 subito dosso in sinistra 3 e molta attenzione subibio dosso in destra 2 chiude e tieni 2 chiude e tieni non perdiamo tempo qui è preciso e dosso pieno in destra in destra 4 con dosso lungo qui subito sinistra 3 con dosso deciso dai sinistra 4 subito destra 4 con dosso lungo eccola qua in destra e subito sinistra 3 occhio vai vai subito sinistra 3 occhio qui il dosso pieno lungo in destra dosso pieno lungo in destra 50 giù dosso in destra 4 giù anche qui 80 sinistra 3 meno chiude dai 3 meno chiude sinistra 4 piegno tra le balle e sinistra 3 diventa subibio 2 chiude 2 chiude bene ora e sinistra 1 chiude chiude 1 chiude chiude dai 1 chiude chiude e destra 3 lunga scende in sinistra 3 apre e subito destra 4 e dosso in sinistra 4 attento fermo destra 1 chiude chiude fermo destra 1 chiude chiude non perdiamo tempo subito sinistra 3 chiude 3 chiude vai 70 sinistra 1 chiude chiude 1 chiude chiude 1 chiude chiude stacca bene e destra due chiude lunga condosso e destra uno chiude chiude vai pure largo uno chiude chiude vai pure largo 50 vai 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 vai